Eh no perché alla fine dice, sono anni ormai, che dice i sordi sono una cosa che non fanno la felicità Quindi perché i valori sono altri Però a noi ci piacciono pure le cose dei valori Stupenda signori, dove siamo? Al santuario Ferrari FF 670 cavalli C'è anche la Ferrari 458 Spider, 570 cavalli, che spettacolo, che macchina Sono due? No non basta C'è anche la Ferrari California, nero il colore, non rossa L'interno Cartier, spettacolare Se lo sbaglio sono... scusate, sono 460 cavalli E poi c'è lei, la più bella, la Reginetta, la F12 Berlinetta Stiamo senza musa Stupenda, stupenda, che macchina Che automobili, che situazioni Tutto tornando al fatto che... I sordi non fanno la felicità Che maseradino ho buttato là dietro Maserati Stiamo che adesso è più a Ferrari Il santuario, ogni sera vengo a pregare, è qui Ma secondo te sto male Allora... Allora...